Eder. Mac. Pallister. Trieste, ex gioielliere trovato morto in casa, un colpo alla testa, un registro di nomi e una pista che fa tremare. A San Luigi, Trieste, la storia inizia con un ritrovamento che sembra solo inquietante e finisce subito nella categoria peggiore: omicidio. Nicola Granieri, ex gioielliere, viene trovato senza vita nel primo pomeriggio di giovedì 18 dicembre nel suo appartamento in via Felice Macli, 16 Ammezzato. E basta pochissimo, per capire che non è un caso da archiviare con un malore improvviso. Qui c'è stato uno sparo, non uno sparo lontano, non un colpo partito chissà come. La ricostruzione che emerge descrive una pistola di piccolo calibro usata a distanza ravvicinatissima. Parliamo di centimetri, praticamente un colpo appoggiato addosso. La ferita alla testa lo racconta in modo brutale. Sul cranio sarebbe visibile il classico foro d'ingresso con attorno una sorta di aureola, un segnale compatibile con lo sparo a contatto o quasi. La traiettoria viene descritta con precisione. Il proiettile entra in una zona postero-laterale della testa ed esce verso la tempia. Nella stanza dove si trovava il corpo viene indicato anche il bossolo. Traduzione in lingua comprensibile: chi ha sparato era vicino, sapeva dove mirare e ha chiuso la scena in un tempo ridicolo. Il dettaglio che aggiunge gelo è la finestra temporale. L'omicidio, secondo quanto riportato, potrebbe risalire ad almeno 24 ore prima del ritrovamento. Un giorno intero di buio. Un giorno intero in cui chi ha premuto il grilletto ha avuto tempo per sparire, allontanarsi, organizzare un alibi, togliersi di dosso, qualunque cosa potesse collegarlo a quell'appartamento. L'indagine è nelle mani del PM Andrea Laganga e la squadra mobile sta lavorando su più fronti, con la logica di chi deve ricostruire ogni passo senza inventarsi nulla. Il primo fronte è quello dei dati: accertamenti sul cellulare di Granieri, acquisizione dei tabulati telefonici e telematici, analisi dei contatti e delle comunicazioni degli ultimi giorni. L'obiettivo è semplice da dire e faticoso da fare: capire con chi parlava, chi lo cercava, chi lui cercava e soprattutto localizzare gli interlocutori attraverso le celle telefoniche agganciate. In pratica, trasformare i chi in dove e i dove in perché. Non si guarda solo il telefono della vittima, si guarda la zona. Gli investigatori stanno analizzando anche la cella che copre San Luigi, l'area dove viveva Granieri, per individuare utenze presenti o transitate nelle ore chiave attorno all'abitazione. È il classico setaccio tecnologico. Se non hai un nome già scritto sulla fronte del colpevole, costruisci una rete e vedi chi resta dentro quando stringi. Dentro questo lavoro entra anche un'ipotesi che, se vera, dice molto sul livello di consapevolezza di chi ha agito. L'assassino potrebbe non essersi portato dietro il telefono mentre andava a uccidere. È una mossa che non fanno i dilettanti. È l'idea di chi sa che oggi il telefono è un braccialetto elettronico che si compra da solo. Poi arriva l'elemento più esplosivo di tutti, quello che trasforma un delitto in un caso con molte porte da aprire. In casa viene trovato un registro, un elenco con indicati i nomi di persone collegate agli affari di Granieri. E qui, improvvisamente, l'omicidio non è più solo chi è entrato, diventa chi aveva un motivo per bussare e soprattutto chi aveva un conto aperto. Perché la cornice economica che viene riportata è chiarissima: traffici di oro, gioielli, Rolex e soldi. Soldi prestati, con interessi. Soldi che quando girano così fanno nascere due tipi di persone: chi si sente potente e chi si sente in trappola. Il registro in questo scenario non è carta, è una mappa. E una mappa in mano agli investigatori significa che ogni nome può diventare una pista, una verifica, una chiamata da spiegare, una presenza da giustificare. C'è anche un punto che torna come un chiodo: la probabilità che Granieri conoscesse l'omicida. Perché l'assenza di una colluttazione e l'efficacia del colpo portano a un'ipotesi precisa: la vittima potrebbe aver aperto la porta senza paura. Un gesto normale, quasi automatico, verso qualcuno ritenuto di casa o comunque non pericoloso. Se così fosse, la scena diventa ancora più agghiacciante, perché significa che non è entrato un estraneo con la faccia coperta. È entrato qualcuno che non ha avuto bisogno di imporsi, qualcuno che si è fatto accettare per quel minuto sufficiente a mettersi nella posizione giusta e sparare. In parallelo si lavora sulle immagini. Telecamere nella zona di San Luigi, nelle aree limitrofe e anche quelle degli autobus che passano in via De Marchesetti. Qui l'obiettivo è chirurgico:
Non serve il film completo, serve un dettaglio utile, una sagoma, un volto, un'auto che non dovrebbe esserci, un numero di targa che compare e ricompare, una direzione di marcia che non torna con le abitudini del quartiere, perché spesso non vedi l'assassino mentre spara, vedi cosa fa prima e cosa fa dopo. E a volte è più che sufficiente. La partita adesso è tutta su un incrocio. I nomi del registro, i contatti telefonici, le celle agganciate, i movimenti nel quartiere e i fotogrammi delle telecamere. È lì che il cerchio può chiudersi. Perché quando hai una scena compatibile con un'esecuzione, una finestra temporale ampia ma definita e un elenco di relazioni economiche potenzialmente delicate, la domanda non è se ci sia un motivo. La domanda è quale motivo sia stato abbastanza forte da far entrare qualcuno così vicino, da premere il grilletto e uscire, lasciandosi alle spalle un silenzio lungo 24 ore. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.